Il pregio, il pregio, il pregio, il pregio che tu te ne sia andato, oltre ad essere un inserto del carriera della sera e un pulmino della chia, scusate, un pulmino vecchio stile, vecchio stampo, adesso ve lo risparmio, il pregio, il pregio che tu te ne sia andato, questo è il grande pregio, qual è il pregio della vita? Che tu te ne sia andato, noi godiamo, esultiamo, cantiamo inni di gioia, che tu te ne sia andato via, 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 capito? Quelli con le pezze al culo, noi non li vogliamo, quelli con le pezze al culo, noi vogliamo persone pulite, non quelli con le pezze al cubo, hai capito? Quindi il pregio che tu sloggi, fai le vacanze con i nostri soldi, questo è il pregio, a pagamento con i nostri soldi, questo è il pregio, hai capito? Questo è un pregio? Questo è un insulto? Tu insulti la nostra passione quotidianamente, giornalmente, sei un immorale e un impostore.